Ambiente e nuovi modelli urbani, il titolo della quarta commissione del forum. Una battuta, sulla commissione e anche un po' un tuo giudizio su questa giornata. C'è emersa con chiarezza che la difesa del territorio, in senso più ampio del termine, che comprende la mobilità sostenibile, che comprende appunto la capacità di tutelare le aree agricole e l'alimentazione, con ciò che comporta anche come diffusione di quello che mangiamo, e quindi la politica appunto del chilometro zero e di un uso sociale appunto anche dell'agricoltura, oltre che appunto la sua cultura fuori dagli OGM e da altre culture, comportano appunto che ci sia un vero e proprio attacco dal punto di vista proprio urbano all'idea della città pubblica per far posto appunto alla città privata. In questo senso la prima cosa che è emersa con grande chiarezza è la possibilità per i comuni di uscire, di fare una battaglia dentro appunto questa rete dei comuni per i beni comuni contro il patto di stabilità, che sostanzialmente appunto impedisce una politica per esempio appunto di mobilità sostenibile. Su questo riuscire a costruire appunto un'alleanza fra vari comuni che impongano alla conferenza Stato-Regioni appunto altre politiche, e mi pare che è stata una cosa condivisa e trasversale o piuttosto che appunto investimenti che non devono bloccarsi come quelli appunto sulle energie sostenibili. E su questo un altro elemento che è apparso con chiarezza dentro la discussione è stata l'importanza di riuscire a fermare alcuni processi di privatizzazione e speculazione che appunto disegnano la città in funzione della rendita piuttosto che quello della vivibilità dei cittadini, del poter vivere bene. Su questo c'è credo necessità di doppio tipo. Una è quella appunto di contrastare i piani casa regionali che sostanzialmente spostano appunto strutture importanti, penso al decreto attuativo della manovra finanziaria di agosto che trasferisce patrimoni molto importanti del demanio ai comuni, ma finalizzato infatti a ripianare il deficit dei comuni anziché a soddisfare il bisogno di servizi e di bisogni delle persone dentro le città. Su questo fare una battaglia perché invece ci sia un uso sociale di quel immenso patrimonio pubblico che sennò si rischia appunto di privatizzare, ed è uno insieme appunto alla privatizzazione del trasporto pubblico locale, dei beni comuni, dei servizi alla persona, è l'altro terreno in cui si misura appunto le politiche di rapina del governo Monti, ma in generale dell'Europa, che appunto ha come elemento ormai centrale la dittatura della finanza. Il meccanismo appunto di riuscire a tutelare le nostre città da una ricetta che poi è sempre la stessa, quella della grande alleanza dei costruttori che costruiscono appunto case che non servono alle persone, che servono solamente al mercato, e dove invece vengono cancellati i servizi, dove vengono cancellati i diritti delle persone. Su questo riuscire appunto a contrastare concretamente l'attuazione del piano casa per quanto riguarda i comuni è cosa chiaramente difficile, perché poi per la riforma del titolo quinto della Costituzione ormai le politiche abitative e quindi i disegni di legge passano attraverso le regioni, che sono chiaramente subordinati rispetto alle delibere dei comuni, ma ci sembra appunto fondamentale perché addirittura si mette in svendita la città con alcuni piani casa regionali come quello della Polverini, senza neanche affrontare poi il tema dell'emergenza abitativa, tema che appunto, e chiudo, che abbiamo affrontato appunto all'interno di una concezione ampia del diritto all'abitare, come appunto maggiori fondi anche per le politiche appunto rispetto alle case popolari, alla costruzione di nuove case popolari, ma anche la possibilità di costruire delle agenzie nei vari comuni che si occupano del diritto all'abitare, e quindi anche di governare quello che oggi chiamano l'housing sociale, che può essere un regalo alla rendita, invece di trasformarlo e capovolgerlo nell'occasione di costruire delle politiche pubbliche sul mercato degli affitti.